finalmente vedo la strada che ci condurrà verso un glorioso ritorno al potere ma io non voglio silenzio silenzio mio adorato piccolino a quest'ora di notte bisogna fare la nanna tesoro dormi dolce cobu sogna mio bebe grande e forte diverrai e sarai il re buonanotte mio piccolo principe domani intensificheremo il tuo addestramento sono stata esiliata sono sola ed indifesa sono stata umiliata mi sento molto pesa ma ho un sogno nel cassetto che mi rende assai vivace mi fa sempre un bell'effetto e ritrovo la mia pace simba passa miglior vita con lui la figlia tanto amata sono finalmente morti osanna è la mia nina nanna ho cercato sì di scordare è una storia ormai finita ma non posso perdonare dovranno pagare con la loro vita e così ti sei trovata chi lo ucciderà per te una caccia insanguinata ma fantastica per me è dolce il suono dei ruggiti ed il lamento dei feriti l'odio avvelena ogni tanna è la mia nanna è la mia nanna scar se ne è andato ma zira sta tramando impara piccolino finché un dì sarai crudele uno splendido assassino dormi piccola termite oh scusa prezioso mio bebè molto forte ti verrai e sarai il re il suono dei tamburi di guerra il ruggito che scuote la terra e la vendetta grazie a te sento già gli applausi come il vero re la rischiosa è in atto per noi sarà la manna per voi una contanna è la mia nanna nanna Ahahahahahahaha!